momento di backstage, cioè attenzione, questo può essere anche... Tremoletti, equilibrio, piace dove ti abbiamo portato? Mi gusta questo posto, mi hanno detto che è un posto famoso, mi piace perché io posso pesciare ovunque E noi abbiamo un ambiente desaturante, è freddo, è freddo, è freddo, chi ti ha detto che la musica mattina è per forza caliente, chi l'ha detto, chi siamo o no? C'è solo una cosa, si acchiappi questa parte, solo di pane, dozzi, dozzi, cacetti, bottoni Io voglio ballare qua sopra, ma non sei ancora Gesù, non puoi ballare sulle acque Eh io non ballo io Tutti che ti dicono di non scherzare, di pensarci bene ma puoi star sicuro E' pure un cura GVU per esterno Guarda bene adesso dove metti il ditto, non far quella faccia, non restar bassito, quelli dentro al saggio ma l'ho già applaudito Despartito, lecca la matita così fa più attrito Come il tormentone sarà garantito, vinco le lezioni e vi pago molto Forte, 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 forte Questo sì che è un rito è vero, bravo è garantito E non tirati il coca, e che non è inquisito Non è di sinistra a destra, e non è un grillino L'unico movimento, è quello di bacino Ma che fa freddo, c'è meno quattro porca buttana E io, allora scommettiamo che io domani ho la febbre Con quello slang portoricano, vai Peranza Gbox, pazza idea di fatti bravo, pazza idea di fare lavori contenti Ricordi che cucino il giugno è perfetto Buongiorno Dai dici di cazzo, stai saccare la vostra, non per i coglioni Dici di cazzo Dai dici di cazzo